Vicino alla cotoletta preferisco un rosso e se lunga della cantina bastiani Stavolta almeno la mia piazza in faccia Cavola, no fermi Fuori dal personaggio, fuori da qualsiasi cosa Confermo sono il pollo Ragazzi non duriamo, non duriamo tre ore Non duriamo No, no, ragazzi Scusami che ti ho sputato Non volevo sputarti C'è un po' di polvo nella tua saliva Grazie Vabbè, pure tu Allora Ma è il primo ragazzo che mi sputa addosso così Scusami Scusami Mi dissero che per farla innamorare dovevo sputarle addosso Ma ogni volta che le sputavo addosso mi innamoravo Mio padre mi diceva sempre che quando si mangia si gioca con la morte Se mi volete ammazzare ragazzi mi ammazzate oggi Non sto scherzando Consiglio una barriera in plexiglass Non sputato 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 Grazie.